mentre il tempo passa e corre e la vita avanza e scorre, avrai amici sempre assenti e per parenti dei serpenti. I primi tempi con fatica qualcuno farà l'amico, si mostrerà sensibile, gentile e disponibile, ti sembrerà davvero un angelo o un tesoro, scambierai la ruggine per lingotti d'oro, perché passato il tempo stramaledettamente ti accorgerai che l'angelo è solo un gran fetente. È vero, raramente qualche amico sarà leale, te ne accorgerai quando starai male. Nei momenti di bisogno vedrai tutto il suo impegno, ma gli amici impostori, quelli senza cuore, saranno numerosi, falsissimi e schifosi. Se hai una certa età, questo lo sai già, perché di questa gente ne avrai incontrata tanta. Se non ti è successo ancora, ascolta bene e fai attenzione. L'amico vero lo incontrerai e non lo perderai, ma chi si è allontanato, amico non lo è stato. Poi ci sono loro, più fetenti ancora. Li chiamano parenti, ma sono dei serpenti. Riusciranno a farti cose tra le più schifose. Saranno i più gelosi e i più pericolosi. Ti faranno belle facce, ti daranno anche abbracci. Li crederai sinceri, ma sono dei vampiri, pronti ad infangare con la loro lingua il loro stesso sangue. Le cattiverie dei parenti sono le più cocenti, perché malgrado tutto tu non te lo aspetti, e invece proprio loro, per futili motivi, sono i più invasivi, i più falsi e i più cattivi. Se vuoi una vita bella, placida e tranquilla, guardati le spalle da ciò che sembra bello. Chi ti chiama amore spesso non è vero, chi ti chiama amico spesso ti è nemico, e chi consideri un parente spesso è il più fetente. Il tempo è poco, la vita è corta, tieni gli occhi aperti. Troppo spesso vogliono la tua fine proprio coloro che ti sono più vicino.